Sì, ma sono stati aspettati tutto per te, la Roma è calma, vieni Rosita, Rosita, vieni a mangiare la pappa, Romeo vieni, bravo, vieni, vieni a mangiare la pappa, vieni Rosita. Vieni, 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 v Vedi che lui è genoso, mi va tanto. Mi va tanto. Mi va da di nuovo la Rosita. Vieni. Prova, amore. Vieni così. Così era così, Rosita. Aspettiamo un secondo. Adesso. Dobbiamo fare la pappa, mamma. Facciamo la pappa. Dall'aspetta, si vede. Facciamo la pappa. Aiuto. La pappa, la di me. Aspetta, devo dare la mamma, la pappa. Ti è. Ti è rica di me. La Rosita. E' rossito, mamma. L'amore, ti ho. E' l'amore, ti ho. Ma non devi essere genoso, eh. È un po' più lunga, bambina. E' rossita, non sta carino. Aspetta, bambina. Ti è. Rosita. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no.